E buongiorno ragazzi, eccoci di nuovo qua, siamo di nuovo al Victory. Oggi il programma preclude le gambe in quanto siamo stati molto tempo senza farle per dare più importanza alla parte alta piuttosto che alla parte bassa, in quanto i canoni della gara erano molto improntati sul V-shape. Sarà una sessione bella dura, non vedo l'ora di iniziare proprio perché mi manca tantissimo fare le gambe. Quindi se oggi volete fare un programma hard, strong, bello impostato sul quadricipite, guardate questo video. Ed ora, come di consueto, diamoci da fare. Ragazzi, stiamo facendo un programma di gambe oggi per riattivare il tono nella parte inferiore, in quanto per tutto il periodo della gara non abbiamo toccate, per dare importanza alla parte superiore e quindi valorizzare il V-shape come abbiamo visto nei video precedenti. Era un pochino che facevamo gambe, devo dire che la sensazione mi mancava tantissimo, ma il dolore no.
finito il programma delle gambe, è stato bello intenso, mi è piaciuto tantissimo, lo vedrete nel video, anzi l'avete già visto nel video se state a questo punto. Ora andiamo a fare un po' di cardio, non tanto per il tiraggio ma per mantenere su il cuore, anche lui come muscolo deve essere lavorato. Ecco qua, come vi dicevo, siamo sugli scalini. Allora, questo macchinario della Matrix è uno dei migliori al mondo proprio per eseguire un programma cardio. Quello che io consiglio sempre nei miei allenamenti, anche e soprattutto con i miei clienti, è quello di eseguire o un programma cardio stabilito sempre sulla persona, sul tapirulan, in una camminata in salita senza le mani, quindi come se camminassimo in collina proprio per attivare noi il motore delle gambe e non andando appresso al tapirulan che scorre sotto di noi, oppure per il livellino un pochino più alto il programma cardio sotto l'aspetto degli scalini, che è un pochino più professionale e ha un dispendio energetico molto più ampio. Non è adatto a tutti, quindi fate delle prove, affidatevi sempre a un personal trainer, a un istruttore qualificato che vi dia delle indicazioni giuste, ma se volete perdere peso sotto l'aspetto del grasso, questi due tipi di allenamenti sono fenomenali. Ovviamente il tutto deve essere relegato ad un'alimentazione controllata, sempre eseguita da un professionista. Con questo consiglio Bido dal Victory vi saluta e vi auguro una fantastica giornata.